Se non hai un Labubu non sei nessuno. Cioè le ragazzine sono andate fuori di testa per questi Labubu, cioè dei mostriciattoli da attaccare alle borse. Sono la moda del momento. A me non piacciono per niente. E la cosa assurda è che la gente fa la fila fuori dai negozi per acquistarli a prezzi assurdi. Sarà che sono di un'altra scuola, ma se proprio vuoi attaccare qualcosa alla borsa, opta per un vero gioiello. Puoi divertirti a giocare con tutte le forme e tutti i colori che vuoi. In questo modo abbiamo trasformato una semplice borsetta in un pezzo speciale per una serata importante. Se invece vogliamo qualcosa di più sobrio, possiamo applicare una goccia in Swarovski a contrasto, la renderà comunque molto particolare. Ma se vogliamo qualcosa di più fresco, possiamo divertirci con delle piccole applicazioni, una ma anche in combinazione. Direi perfetta per l'estate. Ma possiamo applicare tanti altri pezzi originali che trovate sul nostro sito. Questo perché le mode passano, ma quello che è fatto con le mani, con il tempo e con la cura non tramonta mai. E a voi invece piacciono questi Labubu?